Crolla una parte del muro portante della strada provinciale numero 13 e il vuoto inghiotte buona parte dell'asfalto mettendo in serio pericolo la circolazione stradale. Attimi di paura ieri pomeriggio a Buglio e Monte a causa delle piogge intense i massi sui quali poggia la strada di collegamento tra la parte alta e la parte bassa del paese ha ceduto creando non pochi disagi agli 800 dei 2000 abitanti del comune della bassa valle. Da uomo pragmatico qual è il sindaco Walter Sterlocchi guarda avanti pur consapevole dei disagi e dei pericoli che la sua popolazione vive costantemente in attesa del completamento dei lavori della nuova provinciale collegamento diretto tra Ardenno e Buglio in fase di realizzazione. Quanto accaduto a semisolato il paese collegato all'arresto della Valtellina da strade inadeguate alla circolazione stradale che venivano usate nel passato e percorribili solo in caso di emergenza per andare al lavoro o a scuola a proprio rischio e pericolo. Intanto questa mattina sul posto del crollo è intervenuta una ditta specializzata e operai della provincia per un sopralluogo e la messa in sicurezza della strada. Tardo pomeriggio di ieri è frenato il muro che la strada era già transennata che ha già dato segni ai cedimenti. La provincia tra l'altro si era già attivata ma come ho detto prima la natura è stata più veloce della burocrazia. Un versante è quello dove è avvenuto il crollo che troppo spesso manifesta la fragilità dei muri in caso di pioggia e che mette in serio pericolo la circolazione stradale a ferma Sterlocchi che ora spera fondi permettendo di inaugurare già il prossimo anno la nuova provinciale. La provincia ha già proceduto ad affidare il lavoro, stanno mettendo in sicurezza il corpo frana, penso prima di sera di poterla riaprire. Questo però vuol dire che Buglio ha bisogno della strada alternativa insomma. Noi siamo da anni che stiamo completando l'alternativa, ormai siamo in fase di ultimazione, spero che la missione provinciale ci dia una mano per finire l'altra strada che collega Buglio.